Uno era veneto e l'altro era tedesco. Tutti i due hanno subito la guerra e non si parlavano mai. Nell'uno e nell'altro raccontavano della guerra e quando si vedevano cambiavano il volto come delle pietre. Freddi l'uno con l'altro. Io mi sono rifiutato al servizio militare nel pensiero di dover prendere una divisa, mettermi addosso una divisa a Trento dove si facevano le, come si dice, le musterungen, le presentazioni dove devi andare lì che poi guardano se sei abili o meno. Ho guardato nel cortile e ho detto no, io non voglio partecipare a questo. Tanti tanti anni dopo, per essere preciso quasi tre anni fa, mi è venuto di scrivere una canzone che poi non è diventata una canzone ma un po' rispecchia il mio stato d'animo che era allora ma anche di quello che ho visto, che ho vissuto nella famiglia. Adesso ve lo leggo in tedesco con il suo ritmo. Io ti ero il gi,. Io ero il COSTI, che è la terra in cui il sango, che c'è un giusto di salto. Io ero il corpo, che è stato un giusto che in ha vince, che è stato un cordino a il corso della terra di solito di terra, che era il Fondamenti, dove c'è il pensato, c'è il bolo con l'alline strane, c'è il bolo dove c'è il pote. C'è il óvil keys.